Tu spegni quella merda di poltrona e tirati su. Todd, portatelo via. Sì, portali via tutti e due. Sì, portali via. Sì, portali via. Sì, portali via. Oh Gesù, Signor White. Oh Gesù, Signor White. Oh Gesù, Signor White. Aspetta, aspetta. Arrivano i soldi, giusto? Vuoi sapere dove sono? Frani quel grilletto. Dai.